Lì c'è la bocca della verità con il tamponino con il spusto brino che ha quelle pallonine bianche in basso E' la riscococca Una moda di cervello Adesso e mi chiedono per gli altri Profersi C'è una moda di cervello Nura del giorno Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.